Che differenza c'è, mi chiedo, fra una squadra di allievi provinciali e una squadra di allievi regionali? A me sembra un provvedimento ghettizzante, un provvedimento che io assolutamente non accetto. Una rabbia tangibile è quella di chi vive lo sport, nella fattispecie il calcio, ogni giorno come attività sociale collante per i giovani e per il tessuto economico del territorio di riferimento che va ad irrorare, e interpreta sotto questa luce il nuovo DPCM che stoppa con i dovuti distinguo le competizioni dilettantistiche. Dicono praticamente che fino alla seconda categoria si può giocare, cioè parlano dell'attività regionale e che si possa giocare, di bloccare l'attività di base e l'attività provinciale. Tradotto in numeri, per il calcio dilettantistico veneto significa mantenere le 300 partite settimanali dell'attività regionale e ridurre da 500 a 150 quelle dell'attività provinciale. Un'attività ludico-amatoriale che si chiude temporaneamente, quindi, nonostante gli allenamenti restino in formula anti-Covid. Il tutto in virtù di numeri sul contagio che, rileva il presidente, non ha riscontro nelle società, che anzi andrebbero pagate per il ruolo di monitoraggio che rivestono. Non ci sono casi di contagi all'interno o dovuti agli allenamenti o alle partite, perché le blocchiamo prima. E quindi è un servizio che noi facciamo a questi giovani, ai loro genitori, alle loro mogli, ai loro figli, perché hanno figli, hanno mogli, hanno nonni, hanno tutto questo. Quindi basta con questo accanimento. E lo sfogo condiviso dei comitati regionali di area nord si farà sentire mercoledì a Roma in consiglio direttivo.